Una luminosa mattina nel bosco colorato, Zibù passeggiava tra i fiori, osservando le farfalle che danzavano nell'aria. Mentre seguiva una coccinella dalle ali dorate, notò qualcosa che non aveva mai visto prima. Dietro una gigantesca quercia dai rami color miele si trovava una piccola porta di pietra ricoperta di muschio e fiorellini azzurri. Al centro brillava un cristallo dorato che diffondeva una luce calda e invitante. Zibù si avvicinò incuriosito. Improvvisamente la porta iniziò ad aprirsi da sola. Scricch! Davanti a lui apparve una lunga grotta illuminata da cristalli scintillanti. Il piccolo camaleonte entrò lentamente. Più avanzava e più nell'aria si diffondevano profumi di vaniglia, caramello e cioccolato. Alla fine del tunnel apparve una luce color arcobaleno. Quando uscì dalla grotta, Zibù spalancò gli occhi. Davanti a lui si estendeva un mondo incredibile. Alberi di marshmallow ondeggiavano nel vento, fiori a forma di lecca-lecca coloravano i prati. In lontananza scorrevano immense cascate di cioccolato lucente. Era il luogo più straordinario che avesse mai visto. Zibù iniziò a esplorare il meraviglioso bosco. Gli alberi avevano tronchi color biscotto e soffici chiome rosa, azzurre e bianche. Piccoli coniglietti di panna saltellavano tra i sentieri e allegri uccellini di zucchero filato volavano tra i rami. All'improvviso il piccolo camaleonte sentì alcune voci preoccupate. Seguendole raggiunse una grande piazza decorata con nastri colorati e lanterne scintillanti. Al centro si trovavano gli abitanti del Regno dei Dolci. Sembravano tutti tristi. Una simpatica coniglietta di panna spiegò il problema. Quella sera si sarebbe svolta la festa dei sapori, la celebrazione più importante dell'anno. Ma la stella zuccherina che illuminava il castello era misteriosamente scomparsa. Senza la sua luce, la festa non sarebbe potuta iniziare. Zibù guardò i suoi nuovi amici, poi sorrise. Vi aiuterò io a cercarla. Gli abitanti del regno applaudirono felici. L'avventura poteva cominciare. La ricerca portò Zibù fino alle enormi cascate di cioccolato. Fiumi di cioccolato lucido scorrevano tra rocce color caramello, formando laghetti scintillanti. Vicino a uno dei laghetti, il piccolo camaleonte notò qualcosa. Brillava tra i sassolini di zucchero. Era una piccola scaglia luminosa. La coniglietta di panna la osservò attentamente. Appartiene alla stella zuccherina. Tutti si entusiasmarono. Zibù iniziò a cercare altri indizi. Poco dopo trovò un'altra minuscola scintilla vicino a un ponte costruito con bastoncini di zucchero. Poi ne trovò un'altra ancora. Le tracce formavano una specie di percorso. Il sentiero attraversava le cascate e continuava verso una collina color crema che dominava tutto il regno. In cima alla collina brillavano le torri del castello di zucchero arcobaleno. Forse la stella era passata proprio da lì. Senza perdere tempo, Zibù e i suoi amici ripresero il cammino. Dopo una lunga passeggiata raggiunsero il magnifico castello di zucchero arcobaleno. Le sue torri sembravano giganteschi coni gelato e le mura scintillavano come cristalli colorati. Le tracce luminose continuavano nel giardino del castello. Zibù le seguì con attenzione. Attraversò aiuole di caramelle e cespugli di zucchero filato. Infine arrivò davanti a un enorme albero di marshmallow. Tra i rami più alti comparve una luce dorata. La stella zuccherina! Ma non era nascosta, non era stata rubata. Si era semplicemente incastrata tra i soffici rami dell'albero. Probabilmente una forte raffica di vento l'aveva spinta fin lassù. Gli abitanti del regno esultarono. Con l'aiuto degli uccellini di zucchero filato riuscirono a liberarla.
La stella si alzò lentamente nel cielo e iniziò a brillare più luminosa che mai. Migliaia di scintille colorate illuminarono tutto il regno dei dolci. La festa poteva finalmente cominciare. Quella sera il regno dei dolci era più splendente che mai. La stella zuccherina brillava sopra il castello illuminando alberi di marshmallow, fiori lecca lecca e cascate di cioccolato. Gli abitanti danzavano nelle piazze decorate da luci colorate. I coniglietti di panna saltellavano allegri, gli uccellini di zucchero filato disegnavano cerchi luminosi nel cielo. Anche Zibù partecipò alla festa. Giocò, rise e trascorse momenti meravigliosi insieme ai nuovi amici. Quando il cielo della grande caverna cominciò a tingersi di sfumature rosate, arrivò il momento di tornare a casa. Tutti accompagnarono Zibù fino all'ingresso della grotta. Davanti alla porta di pietra si scambiarono lunghi saluti e grandi sorrisi. Torna a trovarci presto! Gridarono gli abitanti del regno. Zibù promise che ci avrebbe provato. Poi attraversò la grotta scintillante e tornò nel bosco colorato. Quando si voltò, la porta era scomparsa, ma nel suo cuore conservava il ricordo di un luogo straordinario. Un luogo nascosto dove gli alberi erano di marshmallow, le cascate erano di cioccolato e gli amici non si dimenticavano mai. Le avventure diventano davvero speciali quando possiamo condividerle con nuovi amici. E buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.